Ciao Sono le 7 Stiamo qui a partire Ho sonno Via C'è una temperatura rara e per sala non c'è Nessuno E Cale C'è una temperatura rara La Mimo Squad è giunta al luogo Hashtag Mimo Squad C'è una temperatura rara Dobbiamo salire Dobbiamo andare a fare lo streaming Al cenacolo Andiamo ragazzi No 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 Così è Alessandro e così è Rocco e così è Jacopo e va bene che hai streaming Grappaone salve Te l'ho risolto e l'ho fatto dal microfono Volete usarlo? Non lo so Io con Skype l'ho usato con Skype Si deve passare Come and play me just so get along You make me feel like I did you wrong Go and play this way you don't belong Ever since I left the city you You got exactly what you asked for Running out of pages on your passport Hangin' with some girls I never seen before You used to call me your lover insomma siamo contro luce quindi il video verrà una figata clamorosa che scopre in ogni caso anche involontariamente scopre abbiamo molta fame perché due palle disalta lo streaming è sicuro che lo recuperiamo a destra sotto c'è anche un indipendente i capelli siamo all'indipendente Matteo una storia della raccoltata praticamente questa volta per lavare le mani in vano non essendoci la questione alle forze ho aperto e trovo uno che pisciava ma l'aveva di fuori ma ha detto ciao che ciao vi devo lavare un attimo le mani ho detto fai pure ho detto fai pure è un disagio non l'avessi riuscita si esprime signori qui il tempo è davvero freddo questi sostanziali giubbino sono fantastici che turismo a Catanzaro c'è un turismo questo è indipendente di Catanzaro Catanzaro è bruza e aprirà sulla pagina è indipendente di Catanzaro il mio diere è anche un po' quadro che ancora non ne ho qui ma sì è un bacio con il mio nome è stato che ho raggiunto eh è un video l'inverno signori siamo a lezione di infrocimento ok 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 tagurai non è solo che tribù ragazzi che cosa sta salendo la mia tiziana canto lei è la mia tiziana canto che cosa significa questa la nostra giornata è gloriosamente finita sotto un sole c'è il cibo e sotto un sole granitico noi ci apprestiamo a una merda siamo il cibo sento molto a posto I just wanna tell you I am So honey now I just wanna tell you I am